2-1 per lo scarso eh, duro, batto io Quanto è storto? Non fare questi movimenti Quanto è storto? Duro, duro, duro Aspetta Verus, eh? Aspetta Aspetta Recuperata Dai, verus Vero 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 Guardi, vai, ti? Vero Tu Di quanto è scida, stavala Quanta? Tira Tira Vero tira Sì, sì, sì. tu vai di giù duro duro dai che lo recuperi dai come stiamo? 6-4 ma che fai? ma povero guardi 7-4 duro sei 5 duro duro un piccolo pezzi e sto vindo scarso 8-7 2-7 10-9 no lì c'è gamorosa dura dura oh qui va a sette? è così qui va a sette?